I nostri spazi di libertà, quelli che ci conquistiamo quotidianamente e che ci vogliono togliere, oggi vi spieghiamo la città, perciò Trento, wake up, reclandi space, reclandi city, continuiamo, filenziati in piazza Venezia, non ci toglieranno l'energia, non ci toglieranno i nostri spazi, li difenderemo, sempre. Wake up. Sigurita, se in cambio con solo, in front of these.